soffia vento freddo sulle gote, ma il caldo arriva con la nicotina che mi scuote. Seduto sul ferro di una panchina al centro della vita, mentre il resto si muove, io resto fermo. L'inverso dei miei pensieri ripercorrono sentieri. Dormo da sveglio ed è il meglio che mi riesce ultimamente, perché niente mi fa dormire veramente. Eppure il sole cala presto questi giorni, intorno buio e vuoto, perdo l'orientamento. Vedo il silenzio ripassare i suoi contorni, solo le strisce di zolfo scandiscono il tempo. E penso al senso di tutto questo, davanti a una fontana che non cessa di scorrere. Il flusso ipnotico dell'acqua mi può travolgere, non curante di chi chiede almeno un momento. Tutto quello che voglio è un po' d'aria, ma so che la vita è avara e amara, e allora mi prendo un po' di tempo e tutto ciò che ho dentro lo spengo, spengo, spengo. Sabbia nelle scarpe, scarpe nella sabbia, in spiaggia il vento lento e surreale, e sollevare granelli dispersi come sentimenti in una sera d'estate. Il sole sorge, scorge un occhio, io mi inginocchio e bacio in terra. Sangue si sparge all'orizzonte, alzo la fronte, vedo seppia e flash, foto, slip, trash, nuoto, click, clack, sfoco in moto non curante delle forze esterne al vuoto. Torno a riva, arrivo e sento caldo dietro il sole al petto, e segno che mattina, ma sono sveglio da tanto, intanto penso ai ricordi. Il giorno prima una tentina lo c'era ai miei occhi, la brezza è troppo lieve per lasciare che guardi, e la vita